Dopo pochi secondi si è trasformato in bomba d'acqua ragazzi E' bello che io sto godendo Sì no però ci voglio un'etere di plastica Mamma mia Vorrebbe durare poco eh Cioè Mi giuro mi piace troppo Perché? Vedete perché c'è tanta gente attirata come me dai temporali così Ovviamente non quando sono in mezzo alla strada Cosa che mi è capitata un sacco di volte No vabbè ma Nabichi entra Vieni amore vieni Vieni amore Eh Per tenere fermi così Mi sta suonando L'altro telefono Ma non so dove l'ho appoggiato Non so dove l'ho appoggiato Eccolo lì Scusate lo sporco per terra ma si è fatto tutto sangue Che figata raga Oddio che bello Meglio che io Bomba d'acqua Pina Sapete cosa faccio io un caffè Intanto vi carico Questi due video E vi dicevo comunque Sto lavoretto Non ha niente a che vedere con I miei studio che ma Finché non finisce agosto Necessi est A dopo Non ha niente a che vedere con